Il logo FinCibec 100% Made in Italy testimonia una precisa indicazione geografica di provenienza e un modo di fare impresa legato ai più alti valori etici e culturali. I prodotti realizzati da FinCibec Group sono completamente ideati, studiati e fabbricati in Italia. Ogni collezione presentata dai tre brand, MonoCibec, Century e Naxos, viene infatti progettata e verificata nei tre laboratori di ricerca e sviluppo del gruppo e tutte le successive fasi produttive sono realizzate esclusivamente all'interno di stabilimenti italiani con tecnologia italiana. Con il marchio FinCibec 100% Made in Italy, FinCibec Group vuole identificare una filosofia di lavoro che nel massimo rispetto dell'ambiente e dell'uomo porti alla realizzazione di materiali secondo i più elevati standard prestazionali ed estetici, attraverso l'ottimizzazione di tutte le risorse impiegate. FinCibec Group aderisce al codice etico sul Made in Italy promosso da Confindustria Ceramica con il quale tutte le aziende aderenti si impegnano alla massima trasparenza riguardo l'origine dei prodotti apponendovi il marchio Ceramic Tiles of Italy.